Nonna guarda, c'è San Crispino! L'avevi visto, credino! Mi hai fatto i tocchi come hai fatto il salvatore! Non ho mai fatto il siste! Ci sono di premura! Mi hai fatto un tocco di vino! Questo vino è troppo buono! Un vino per i tocchi! Rocco San Crispino! Buono per gli occhi! Buono per i tocchi!